Vado sempre in biroccio, somiglio a un bamboccio, dal mulo o dal ciuccio mi faccio tirar. All'inverno vo a caccia, d'estate in barcaccia, di nulla mi crucio, mi faccio ammirar. E di nome mi chiamo Don Ciccio, e mi firmo Don Ciccio Salsiccio, in ovunque mi imbacio e mi imbiccio, dove vado vi faccio un pasticcio, e così, per un puro capriccio, Don Ciccio Pasticcio, mi sento chiamar. Dami via. Certo, la musica non aiuta, eh. Sì, pronto. Ah, sì, ciao, ciao. Ciao, come? Ah, grazie, grazie. Sì, è oggi, è oggi, è oggi, sì. Ti sei ricordato, eh? Quanti? 25 anni. Sono vecchio, sono vecchio. Passò la giovinezza prima. Il dono mi lasciò dell'abbandono. 25 anni. Guardo il sole che declina già lentamente sul mio cielo grigio. 25 anni. Ed ecco la trentina inquietante, torbida, distinti moribondi. Ecco poi, la quarantina spaventosa, l'età cupa dei vinti. Poi, la vecchiezza. L'orrida vecchiezza dai denti finti e dai capelli tinti. Ah, ah, sì, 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 ma ricordo, eh. E come sta, come sta? Sta bene? Sta bene? È morta. È morta. E l'anno scorso è morta. Ebbe un amante, pare. Ricordi? Io la rivedo. Rivedo la compagna, la classe, la lavagna. E lei china alla filza dei verbi greci, smilza e mascula. Ricordi? Bionda, sciocchina, gaia. E l'anno scorso è morta. Perché, perché sei morto? Perché, perché, perché? Questo sfogo, come che lo consentirete? Che viene fuori, viene fuori tutto il mio sud. Ah, ah, eh, ciao, mi saluti? Mi saluti? Ciao, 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 ciao. Ciao, ciao, sì, ciao, ciao. Madonna mia, come sono grasso. Non mi fermo mai di ingrassare. Madonna. Da piccolo sognavo di diventare obeso, di crescere di peso, con un pancione esteso. Mangiavo un po' di tutto, abbacchiò con prosciutto, pagioli con lo strutto, un dolce e qualche frutto. Se fossi intelligente, io non mangerei niente. Se fossi un po' cretino, io mangerei un budino. Se fossi nato a maggio, io mangerei formaggio. Se fossi nato a giugno, io mangerei un bel prugno. Se fossi nato a luglio, io mangerei un intruglio. Se fossi un po' più snello, sarei un po' più bello. obesità, il tuo nome è Tonno. Tonno, starezza, aspetta a te, canto di un pescatore errante. Dimmi che fai, silenziosa luna, ma varano a scorze limone, come blu, stucie le cartone, o mare, ma sciacqua, ma sciacqua. Dinanzi a me le onde del mare sono molte, se ne perde il conto. E sono un nugolo, mugghiano in minore, la risacca, le ricuoce come cialde. Ma il mio cuore è di roccia, l'amore lo scoccia, giammai una breccia su lui si può fare. Se una bionda o una riccia per me si incapriccia, l'idillo che intreccia non deve durare. E che è finito qua, a base, è finita? È chiuso? Chiuso, finita, finita? È finita. È irrimediabilmente finita.